Abitare sottosopra, quando ci si sente un po' così. Grandi, si sa, spesso sono ingombranti ed entrano nella tua vita con passo da giganti. La mamma una mattina prese i miei giochi da bambina e li buttò, senza dirmi né dove né perché. Una decisione presa da sé. L'hai fatto? Gridai cocciuta. Oh, quante storie, ormai sei cresciuta. Ma io mi sentivo sottosopra, chiusa in un'emozione vuota. Rabbia, paura e tristezza, e più nessuna sicurezza. La stanza era fredda, come un amico che se ne va senza spiegare, e tu non l'hai saputo fermare. Saltai sulla bicicletta, lei è veloce e più guerriera di me. Raggiunsi i giardini, ogni pedalata un perché. Gli alberi erano tutti a testa in giù, spuntavano fiori nei vialetti e nei prati, crescevano i tetti. Il mondo sottosopra era buffo e io mi sentivo meno arrabbiata. Raddrizzati, gli ordinai, trattenendo una risata. Tutto tornò al suo posto e un bimbo mi fece l'occhiolino. Aveva capito tutto, il piccolino. Pedalai fino al centro di una piazza. La mia ombra, sempre più lunga, diventava man mano che il sole tramontava. Ebbi paura, quell'ombra che cresceva di smisura, ero io o una sconosciuta? Possibile che fossi già cresciuta. Torna piccola, gridai, e la divisi con le ruote della bicicletta. Così l'ombra diventò perfetta, che ora nell'ombra si sedevano i bambini e si baciavano gli innamorati, mentre i piccioni beccavano indisturbati. Andai in biblioteca, tra i libri sono sola in compagnia, da lì non voglio mai andare via. Le pagine si spalancavano, lasciando volare le storie in un caos solo apparente. E io mi sentivo tutto e niente. Spazza! Gridai, e il caos della fantasia ogni tristezza spazzò via. Mi ritrovai con un senso di vuoto proprio nel palato e così, per riempirlo, mangiai un buon gelato. Per strada trovai un ragazzino che aveva l'espressione sottosopra come la mia, davanti alla stanza vuota. La mamma ti ha buttato i giochi? Gli chiesi senza esitare. No, ma il pallone non mi fa giocare. Sentivamo tutte e due quella strana qualità di stare bene e male senza necessità. Così diventammo amici e ci raccontammo la nostra giornata imperfetta, io, lui e la bicicletta. Sedemmo sulla panchina della stazione, un viavai di treni in continuazione. Guardavamo i finestrini illuminati e quei pezzi di vita ci lasciavano un po' disorientati. Solo musi lunghi, fissi davanti a sé senza nessuna allegria per quel che intorno c'è. Ma noi eravamo felici e non capivamo perché il mondo non si sentisse come noi, per mano. Tornate ragazzini! Gridammo e i passeggeri corsero ai finestrini a sorridere, guardare e ascoltare tutto quel che la vita può mostrare. E se ci sposassimo? Mi chiese lui. Per me non c'è problema, io sono perfetta se mi lasci giochi la bicicletta. E io mi sento importante se mi lasci fare l'attaccante. Tu giochi mediano e vedrai, andremo lontano. Chissà perché i grandi fanno tante storie. Quando a stare insieme basta poco, qualche regola come nel gioco, basta trovarsi uno spazio, uno di fianco all'altro, due spazi in uno in due, senza andar via. La vita pedala più in fretta. Se sei in compagnia. Era buio, la giornata era finita. E se ci sposassimo domani? Proposi, ero sfinita. Ma sì, dai, ora fa freddino. Andiamo a casa mia che c'è il camino. Ma se non hai giochi? Lo guardai e lui mi guardò. Hai ragione. Se ci sei tu, i giochi, che bisogno ho? Le stelle ci sorridevano, specchiate nell'asfalto bagnato. In fondo il mondo è bello, anche se è rovesciato.